Saluto i nostri amici di Ciucca Delat Ciucca Delat, il mio sogno, io si le voglio fortunati voi Eccovi presento Diciamo il nome di questa bellissima ragazza Lavinia, che è di una bellezza strepitosa, infatti non mi metto di fianco Perché non mi assomiglia? Ma no, sì, adesso che vi mettete vicini, sì Sì, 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 sì Ma qui c'è anche... Il grandissimo Tony Sei romantica, amica delle nuvole Ma guarda chi c'è Ma guarda chi c'è Ma guarda chi c'è Oggi compie 70 anni, c'è in video anche la Mariuccia, salutala la milanesi Ciao, ciao Ciao, ciao Scusami, a questa bellissima Lavinia Sì Due secondi io e te, come prima Da quando conosco te, io penso soltanto a te Lavinia è mia Basta, ce ne do Vabbè dai Come prima, più di prima, ti amerò No, tutti insieme Dai, tutti insieme Dai, Enrico, tutti insieme Tre, due Lavinia ci sei dentro Beh, ti ti vedo, brava Anche lui, eh Tre, due, uno Come prima, più di prima, ti amerò Sì, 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 sì Sì, no Per la pena Grazie, grazie ragazzi Grandissimo Enrico, grande Ciao, ciao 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 Grazie a tutti.